Ciao bello, ciao, ci possiamo fotografare? Ciao bello, ciao bello, mamma mia, ciao, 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 come ti chiami? Come ti chiami? Ciao? Dai, rispondi, come ti chiami? Ehi, come ti chiami? Ciao? Ciao, ma come ti chiami? Ciao. Ciao. Ehi, come sei nervosa, come sei nervosa, come piccolino, come sei nervosa. Grazie, ciao. Ciao, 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 ciao ciao! come ti chiami? eh? come ti chiami? ciao! oh la la! oh la la! aspetta che vado a fare un giretto ... ... che conto magari l'unico? Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.